Grandinata su Riccione da parte di una civita novese brava ad approfittare delle numerose assenze del Riccione, ospiti che portano a casa un sonoro 5 a 1. La cronaca, primo tempo a fuochi artificiali, già al secondo minuto il Riccione va in vantaggio, papera della difesa ospite e rimpallo che favorisce Cuttone che mette dentro. Reagisce alla grande la civita novese che sulla sinistra ha carta bianca, infatti al ventunesimo inizia la Grandinata e Spinaci che riceve un cross da Buonaventura e senza difficoltà segna la rete del pareggio. Ma è tutto facile per la squadra di Cornacchini che a mitraglia segna. Al ventisesimo di testa con Boateng, un minuto dopo Rossi tira ed è paglia longa che tocca e segna un autogol e quindi la rete del 3-1. Il 4-1 arriva appena un minuto dopo ancora con Spinaci che tutto solo infila Pianerelli con un preciso raso terra. Reagisce per qualche po' il Riccione che al 38esimo colpisce la traversa con Stefanelli. Gli risponde Mandorino al 45esimo con analogo tiro che si stampa sui legni di Pianerelli. Finisse così il primo tempo col punteggio di 4-1 in favore della civita novese. La ripresa vede un gioco spento con gli ospiti appagati e il Riccione più o meno rassegnato. Al quinto minuto rischia l'autogol Politi ma è Pianerelli che al ventunesimo salva la propria rete su un tiro di Rossi imbeccato da Filiaggi. Al trentunesimo e al trentatreesimo è Cuttone che di testa cerca di accorciare le distanze ma senza esito. Al trentacinquesimo tiro di Tantuccio parato a terra da Riva ma sono gli ospiti che al quarantaduesimo arrotondano con Fabi che segna a sua azione personale il gol del 5-1. Ancora qualche sussulto del Riccione poi fischio finale dell'arbitro Doronzo di Barletta che chiude dunque l'incontro sul punteggio di 5-1 in favore della civita novese.